Tifosi della Salernitana, tifosi dell'Avellino, mi hanno chiesto di fare una canzulcina in vista del derby. Io ho detto, ma il derby è una cosa bellissima, ce lo sfottò la rivalità, ma non si deve andare oltre questi valori. E voglio rappresentarlo così, per esempio, i tifosi dell'Avellino canteranno i Salernitani. Salerno, dimmi che si sente, guardare in faccia alla realtà. Tuo padre ti portava sempre a vedere il lupo in serie A. Calparesi ti insegnò, Kutuzov ti purgò e cade il gelo sulla curva nord. So che non ti piacerà, guarda in faccia alla realtà, sono anni che ti spacci per un tram. Mentre i tifosi della Salernitana, per esempio, canteranno questo ai tifosi dell'Avellino. Dietro i monti ci sta un paese, lì ci trovi l'Avellinese. Se lo guardi da più vicino, tu ti accorgi che è un contadino. A Salerno questo si sa, a Bellinese che ci vuoi far. Se la natura questo ti dà, tu la terra devi il zappà. Buon derby ragazzi!